Per Guida ai Campionati siamo con Sara Mella. Sara, primo gol in Serie A, prima tripletta, 3 bonbon come ti chiamo io, caramella, prima vittoria del Vittorio Veneto in Serie A e primi 3 punti in campionato, una prestazione e una giornata spettacolare per te che magari sognavi di vivere. Una gioia quest'oggi, questi gol li dedico alla squadra e a tutto il lavoro che abbiamo fatto finora. Il primo vantaggio è durato solo 2 minuti, la forza e la determinazione ha fatto sì che si arrivasse a questo risultato coronando i sacrifici proprio svolti in settimana e in questi mesi. Abbiamo lavorato tanto dal ritiro in Austria e ancora non avevamo concretizzato il nostro lavoro, invece quest'oggi il grande gruppo e la determinazione ci ha portato a questo grande risultato. Cetolin proprio in settimana ha detto Luserna era la nostra portata e si è visto oggi. Certo, il Luserna anche lui è appena salito dalla Serie B e quindi era logicamente alla nostra portata, però quest'oggi l'abbiamo vinta noi. Il mister vi chiedeva di lottare su ogni pallone, di girare palla bene a centrocampo anche ed essere più ciniche. Proprio i tuoi gol sotto porta hanno dimostrato questo. Esatto, grazie anche alle mie compagne siamo riusciti a portare a casa questa partita e grazie soprattutto, ripeto, alla determinazione che quest'oggi non è mancata. Contando il fatto che sei nuova, oggi hai visto e vissuto quanto questo gruppo nel momento più difficile, viste anche le assenze, si compatti enormemente. Ognuna di noi sa cosa fare in campo e oggi è stato dimostrato e siamo contente, siamo molto felici di aver portato a casa questi 3 punti. Grazie Sara. Grazie a voi. Siamo ora con Sergio Fattorel. Sergio, 3 punti storici, questi primi in Serie A per il Vittorio Veneto. Una partita difficile sicuramente per il Vittorio Veneto per come anche si è messa in avvio, poi con chiedevi proprio il giro palla, che le ragazze giocassero proprio con un giro palla, giocassero a terra, è arrivato il pareggio, è arrivato il vantaggio, poi Luserna ha pareggiato e alla fine Saramella ha messo il sigillo su questa partita e sulla sua prestazione. Sì, innanzitutto siamo soddisfatti per i 3 punti, i primi 3 punti storici in Serie A per il calcio femminile di Vittorio Veneto. E anche se non abbiamo fatto una buona prestazione perché venivamo da 3 sconfitte consecutive, di cui 2 con Mozzanica e Brescia, che si può anche sapere della sconfitta. Col Bari in casa siamo stati un po' sfortunati giocando anche una buona partita. Oggi abbiamo iniziato male, purtroppo le ragazze quando si perde spesso non sono abituate, quindi fanno difficoltà loro a fare un buon gioco e oggi siamo partite un po' titubanti, avevo anche parecchie assenze, complimenti a quelle che hanno giocato e dopo pian piano abbiamo iniziato a tratti a giocare a calcio e si è visto i frutti. Anche se dopo il vantaggio del 2-1 al 40esimo del primo tempo, purtroppo la sua giocatrice ha fatto un gran gol e siamo andati sul 2-2 al riposo. Dopo il secondo tempo è stata una battaglia, non abbiamo giocato bene anche perché davanti avevamo una squadra secondo me messa bene in campo, che è Luserna, e dopo però le ragazze con tutta la sua forza di volontà e la voglia ci hanno messo tutta la grinta e con un po' di fortuna abbiamo vinto. Infatti per quanto riguarda il secondo tempo c'è stata un'occasionissima di Cisotto che proprio non è arrivata sul pallone poi nel finale come dicevamo. Sì, proprio perché come ho detto prima le ragazze non erano tranquille perché è un pezzo che aspettiamo di far punti e le ragazze vanno in campo un po' contratte e tutto quanto, la Cisotto ci ha fatto altri gol altre volte, oggi ha avuto un'occasione facilissima, l'ha sbagliata, non importa, ci ha pensato le compagne, ma deve essere così, se sbaglia una è un'altra compagna che aiuta l'altra, quindi a me piace lo spirito di gruppo, sono sicuro di lavorare con un gruppo valido, oneroso, è un po' che glielo dico che loro devono mettersi in testa che sappiamo anche giocare a calcio, molto di più di oggi, comunque pian piano, adesso abbiamo preso fiducia e spero che domenica al Barison di fare una ottima prestazione. Ne parlavamo la settimana scorsa delle infortunate e oggi mancava anche Francesca Daros, comunque il gruppo con il capitano Giulio Dare si è compattato proprio per queste assenze e questa mancanza di Francesca dietro, ha proprio trovato la grinta magari con questi fatti. Sì, oggi oltre tutte le infortunate è venuta a mancare anche Francesca Ros che purtroppo bene per lei che mercoledì c'ha la laurea, quindi
voleva rischiare. Ma devo fare un applauso a tutte le altre che sono scese in campo, nonostante alcune giocassero una delle prime partite, quindi brave a tutte e forza ragazze che domenica arriva senza Zaccaria. Siamo nel post partita di Luserna Vittorio Veneto con Giulia Trapani. Giulia, non è arrivato a un punto o almeno quanto speravate in settimana. Hai fatto un bellissimo gol per il 2-2, poi nel secondo tempo vi siete un attimo, come si può dire, disunite un attimo? Il primo tempo abbiamo fatto bene i 15 minuti, poi ci siamo allungate tra i reparti e non abbiamo sfruttato le occasioni. Ed era una partita da vincere questa, anche perché è una squadra neopromossa e contro queste squadre appunto dobbiamo cercare di fare punti per la salvezza. E loro sono state più brave a concludere sulle azioni e noi ci è andata così. Comunque lavoreremo per la prossima settimana. Zucchetti proprio aveva detto in settimana che la posta in palio era alta, peccato non aver sfruttato proprio l'occasione. Sì, appunto, dovevamo sfruttare al meglio le occasioni e ci servirà da lezione per la prossima volta. Siamo con Tatiana Zorri, mister del Luserna. Mister, Spanu al sesto aveva ben incanalizzato la partita, poi è stato un primo tempo veramente spumeggiante da ambo le parti. Nel secondo tempo magari vi siete un attimo perse. No, anche il primo tempo, cioè, nel senso che il primo tempo sì, abbiamo fatto gol i primi 6 minuti, ma non avevamo fatto nulla. Abbiamo giocato male, abbiamo giocato con presunzione, già con la vittoria in tasca, quindi abbiamo sbagliato tutto dall'inizio. La squadra non ha giocato come avevamo chiesto, e questo è il risultato, ha dimostrato che Vittorio Veneto aveva voglia di vincere e ha portato a casa i 3 punti. Spumeggiante intendevo per tutti i 4 gol che si sono visti. Ci sono stati proprio 2 errori magari in difesa che hanno permesso a Vittorio Veneto di pareggiare prima e poi di andare in vantaggio. Poi un bellissimo gol di Trapani ha rimesso in carreggiata il Luserna e poi, come abbiamo detto, nel secondo tempo non è stato un Luserna che ha concretizzato quello che ha creato. Sì, non è stato Luserna aggressivo, non è stato Luserna che doveva mettere in campo quello che avevamo provato in settimana, ha fatto tutto il contrario di quello che doveva fare e sicuramente potrebbe essere anche un mio errore non aver trasmesso quell'aggressività giusta che avevamo fatto, ripeto, in settimana, ma oggi non è venuto. La Serie A dimostra che anche dietro c'è da correre comunque. Io l'ho detto dal primo giorno, cioè, tranne vabbè, le squadre forti che sono su in classifica, il resto partita dopo partita te la devi battere. Secondo me è un campionato equilibrato, ripeto, togliendo quelle 3 o 4 su alla classifica. Grazie a mister Zorri per essere ai nostri microfoni. Grazie a voi e in bocca al lupo.